i grandi veicoli da lavoro il cucciolo siamo nel parco giochi c'è qualcuno? sì c'è lui ciao cucciolo di cane perché sei qui da solo? oh ti sei perso abbaia sta chiedendo aiuto una macchina della polizia esce dal garage ma i lampeggianti accesi deve intervenire urgentemente aiuterà il cucciolo a tornare a casa ora dobbiamo cercare la casa del cucciolo qui no sono solo garage ciao escavatore sai dove si trova la cuccia del nostro piccolo amico? di là? andiamo chiediamo al camion dei pompieri scusa camion dei pompieri questo cucciolo si è perso e stiamo cercando la sua cuccia sai dov'è? il camion dei pompieri sta venendo proprio dalle parti dove vive il cucciolo lui sente l'odore della sua terra sugli pneumatici ci indichi la strada camion dei pompieri? la? grazie il cucciolo e l'auto della polizia sono arrivati al cantiere wow che belle queste vernici no cucciolo fermati no esci subito da quella vasca guarda sei diventato viola se quella vernice si secca non si toglie più vieni qui dove stai andando? oh no no ora è tutto giallo cucciolo vieni andiamo a lavarci non scappare togliamo quella vernice prima possibile non farlo ancora la macchina della polizia ha chiamato il camion con l'irrigatore la cisterna contiene acqua pulita che viene spruzzata fuori da queste lance cucciolo ti sei divertita abbastanza corri a lavarti eccolo cominciamo con la macchina della polizia lavata perfetta e poi il nostro amico torna del suo colore e ora troviamo la cuccia ci siamo evviva grazie macchina della polizia è stato emozionante ciao bambini ci vediamo ancora tutti qui con i grandi veicoli l'autosquadra il cagnolino quante stelle nella notte del parco giochi ma è arrivato il mattino e non le vediamo più bo sta ancora dormendo sta sognando una palla che palleggia tira la palla passalo gol il numero 5 un tamburo che suona una petta di anguria una casetta un po' piccolina ma certo è la cuccia del nostro cucciolo buongiorno bo ben svegliato il nostro cucciolo sta abbaiando e non è un sogno vuole uscire cucciolotto hai voglia di giocare eh dolcissimo il nostro cucciolo cerchiamo dei giocattoli per lui ci pensa mimì buongiorno bella quest'ananas verde e marrone che meraviglia ma non è un giocattolo una palla color rosa con strisce bianche un bel gioco per il cucciolo il numero 2 giallo non facciamo matematica via una teiera verde blu e gialla bella ma non ci serve un osso blu certo è di gomma ottimo un filo sottile sottile non serve al cucciolo ma al ragno si buona arrampicata ragno andiamo da max ma dove sarà scopriamolo con il puzzle alberi e prato ecco max una grande collina ancora prato un'altra collina max ha trovato un collare rosso e giallo bello per il cucciolo vero boh gioca con il cucciolo cucciolo abbiamo un regalo per te un bel collare ti sta benissimo bambini le doppie figure osso cucciolo no osso collare ciotola no palla no collare palla cuccia e ciotola no palla cucciolo cuccia e ciotola no ciotola restano le due cucce але il nostro cucciolo corre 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 dietro alla palla e ma poi gli viene fame e allora una bella ciotola eh ecco coppa full di croccantini per cani! oh noi non li possiamo mangiare sono solo per il cucciolo buon appetito cucciolo è bello avere un amico cucciolo è un amico fedele ci vuole bene e dobbiamo volergli bene per tutta la sua vita a presto amici con l'autosquadra il negozio di lifty cane e gatto qualcosa laggiù si muove è il treno che attraversa il parco giochi ciao robot rosso ormai sei un macchinista esperto ehi cucciolone sei arrivato al parco giochi non sei solo e c'è un gattino ciao piccio siamo arrivati alla stazione cane e gatto sono scesi dal treno dove andranno e soprattutto litigheranno come cane gatto ehi sembrano buoni amici eccoci al negozio di lifty ciao lifty un vaso di fiori eh sì da allegria come anche i colori delle carote del pomodoro dell'uva delle fragole che delizie cane e gatto vengono decisamente verso il negozio si sono amici ma il gatto approfitta è un pigrone e il cane gli fa fare un bel tuffo vediamo che cosa c'è in vetrina stupende queste fragole micio vuoi una fragola no no pomodori e carote non sono per cani che belle margherite salute cucciolo il tuo stomaco brontola vuole mangiare lifty hai del cibo per cani e gatti vediamo insieme un vecchio aereo stupendo e vola via ciao aereo vediamo ancora una bottiglia di latte i gattini ne vanno pazzi aspetta aspetta micio è ben chiusa eh sì una ciotola e ci versiamo il latte buon appetito micio anche il cucciolo ha molta fame cerchiamo altro cibo sì una ciotola con tanti croccantini per cani buon appetito cucciolo hanno già tiborato tutto guardali adesso passiamo alla cassa però ecco lifty con il suo registratore di cassa una moneta è sufficiente per tutti e due ciao lifty ora i cuccioli vanno a giocare a presto ciao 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 Grazie a tutti.